Euroregione News. Turismo, imparare il tedesco per scoprire il Friuli. Con il sindaco di Varmo, Sergio Michelin, Gisela Hopfmüller e Franz Lavak, due giornalisti austriaci, hanno presentato il loro ultimo libro di carattere turistico per la promozione del nostro territorio, intitolato Friaul für alle Jahreszeiten. Abbiamo scritto e fotografato 12 capitoli e vogliamo invitare i nostri connazionali e tutti di lingua tedesca di sviluppare un amore per la regione come noi. Viviamo con i friulani, viviamo qui per circa 5 mesi all'anno e così la nostra vita è è tanto integrato qui. Così parliamo con la gente e ricerchiamo, siamo giornalisti da 40 anni, allora sappiamo come si trovano le cose. Neanche un mese è passato e già vendute quasi 1000 copie. Dobbiamo dire che in tutti i libri, in tutti gli altri 4 o 5 con questo libri che sono stati pubblicati da Gisela e Franz, c'è sempre stato all'interno anche una piccola pizzicata di Varmo. Quindi per noi è un grande onore essere in questi libri, essere inseriti e conosciuti un po' in tutto il Friuli, ma anche nella vicina Austria, dove loro sono molto forti e stanno lavorando tantissimo con le vendite di questi libri, perché effettivamente sono libri che possono leggere tutti. Sono libri fatti con amore, con passione e con tanta simpatia da parte loro. Tutti gli angoli, tantissimi angoli che noi sconosciuti anche per noi friulani, vengono presi in considerazione, perché vi posso dire vanno veramente dappertutto, ne trovare i posti più belli, più meno conosciuti del nostro territorio, e ce li fanno conoscere a noi anche nelle zone limitrofe. Dal Medio Friuli per Euroregione News, Marco Mascioni. Euroregione News.